Che ella si folge, e grida. Oh tu che porte, che corrisi, risponde. E guerra e morte, guerra e morte avrai, disse. Io non rifiuto darla di, se la cerchi. E ferma, attende. Tre volte il cavalier la donna stringe, con le robuste braccia. Ed altrettante da quei nodi tenaci, ella si scinge. Nodi di fer nemico, e non d'amante. Vede dan crede in maggior copia il sangue del suo nemico. E se, non tanto offeso, ne gode, e superpisce. Oh nostra folle venite, che ogni aura di fortuna è stolle. Misero, di che godi? Oh quanto messi fiano i trionfi, ed infelice il vanto. Gli occhi tuoi pagheranno, se inviteresti. Di quel sangue ogni stella, un mar di pianto. Temerò me medesmo, ed a me stesso sempre fuggendo. Avrò me sempre appresso. Grazie. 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 Grazie.